Buongiorno da Sicilia 24, questi i titoli del nostro telegiornale. Arriva il via libera del governo per fare confluire alla base militare di Sigonella una parte dei voli su Catania. Palermo apre a Fontanarossa, mentre Comiso ridurrà per 3 giorni il traffico per la presenza delle frecce tricolori. Intanto ai disagi si affianca la polemica politica. I viaggiatori all'aeroporto di Catania ancora nel caos. 5 giorni dall'incendio, mancanza di organizzazione e di assistenza. Tra le principali lamentele. Caldo e lavoro, i sindacati sul piede di guerra, sopra i 35 gradi nei cantieri edili, deve scattare la cassa integrazione. L'allarme è esteso agli operatori di tutti i settori più esposti alla calura estiva. Catania, mancano quasi 700 vigili urbani per completare la pianta organica. Non bastano i turni straordinari dei circa 300 in servizio per garantire l'attività in tutti i quartieri della città. E crescita shock delle dipendenze fra i giovani. L'allarme nell'ultima relazione del Dipartimento della Presidenza dei Ministri. L'aumento dell'uso di droga, psicofarmaci e alcol anche fra le giovanissime. Calcio, il Catania ha presentato Luca Tabbiani, emozionato ma fortemente motivato, il nuovo tecnico rossazzurro. Allenare qui è una fortuna. Ancora ben trovati da Sicilia 24, via libera del governo. Andrà alla base militare di Sigonella una parte del traffico cui Catania è costretta a rinunciare. Palermo decide di accettare dei voli da Fontanarossa e intanto ai disagi si affianca la polemica politica. Sentiamo Manlio Viola. Il ministro della difesa Guido Crosetto ha detto sì all'utilizzo dell'aeroporto militare di Sigonella per una parte dei voli previsti su Catania. Il trasferimento del traffico aereo potrebbe essere attuato soltanto però dalla prossima settimana. A Fontanarossa intanto sono partiti questa mattina i lavori di bonifica del terminal A danneggiato dall'incendio di domenica scorsa. La SAC, la società che gestisce l'aeroporto, prevede di utilizzare tensostrutture per ampliare l'operatività del terminal C, che al momento può ospitare soltanto 2 voli all'ora. Non è facile da organizzare poi neanche la partenza da Sigonella dei passeggeri, che dovranno comunque fare il check-in a Fontanarossa. Nel frattempo, dopo i toni severi del presidente Schifani, lo scalo di Palermo cambia idea e accetta 15 aerei al giorno da Catania da oggi, nonostante sia già saturo di voli con il personale sovraccarico di lavoro. Ma l'incendio di Catania sta determinando altri contrasti nella politica. Il ricorso a Sigonella potrebbe far arretrare il progetto di ampliamento di Comiso. Lo temono l'ex ministro Prestigiacomo e il presidente leghista della Commissione Difesa Minardo, che pur accettando la soluzione provvisoria paventano la rinuncia all'ampliamento dell'aeroporto ragusano già deciso dalla maggioranza. A sua volta il sindaco di Taormina, Cateno De Luca, chiede senza mezzi termini le dimissioni dei vertici della SAC, la società che gestisce Fontanarossa, a cui attribuisce la completa assenza di piani di emergenza. Il contrasto politico si sovrappone quindi ai grandi disagi che continuano a vivere da domenica notte migliaia di viaggiatori. 250.000, calcola Confesercenti, che sottolinea il conseguente grave danno di immagine per la Sicilia. E Comiso, come abbiamo sentito, uno degli scali siciliani di supporto a Fontanarossa, ma adesso si aggiungono delle complicazioni per il previsto arrivo nel pomeriggio delle frecce tricolori che si esibiranno domenica nei cieli di Scicli e di Donna Lucata. Sentiamo Laura Curella. L'aeroporto di Comiso continua a gestire arrivi e partenze dirottati da Catania, ma da oggi, da 60 movimenti giornalieri, si passerà a 45 per consentire l'atterraggio e la permanenza delle frecce tricolori protagoniste nel fine settimana a Scicli e Donna Lucata. I passeggeri continuano a lamentare i disagi dovuti alla cancellazione e riprogrammazione dei voli. Noi dovevamo partire da Catania e ieri sera alle 9 ci hanno spostato il volo per Comiso per andare a Lampedusa, quindi speriamo bene. Doveva partire con un volo Linate-Catania di Ita Airways e ieri pomeriggio verso le 3:30 abbiamo comunicato via mail che il volo è stato cancellato e quindi in fretta e in furia abbiamo dovuto riacquistare un volo, ovviamente pagandolo il triplo di quello che avevamo pagato precedente, con un altro operatore che è Aero Italia, però partendo da Orio per arrivare qui a Comiso. Noi dobbiamo andare a Venezia e dalle 4 che siamo in giro ci sono state 2 slittamenti, adesso
alle 5 meno quarto c'è l'aereo e speriamo di partire, siamo rassegnati. Andando a Berlino sperando di trovare un po' più fresco perché siamo stanchi. Noi siamo arrivati un'oretta e mezza fa, ma dovevamo partire in realtà lunedì, quindi abbiamo atteso 4 giorni più o meno. Da lunedì lo scalo Ibleo tornerà a disposizione delle eventuali richieste di Fontanarossa, in attesa del ritorno della piena operatività di Catania. Ecco, avete sentito difficoltà, disagi, lamentele. Il copione non cambia a 5 giorni dall'incendio a Fontanarossa, proprio nello scalo catanese, dove è andata per noi la collega Emanuela Corsi. Dobbiamo andare a Milano, cioè in realtà dovevamo andare a Torino. Il volo Ryanair partiva da Trapani, non siamo riusciti ad arrivare in tempo. Abbiamo comprato 3 biglietti con Wizz Air per Milano, doveva partire di qua, non parte, dobbiamo andare a Comiso. Io non so più come fare, nessuno ci dà indicazioni, nessuno ci dice niente, sono disperata. Era una vacanza di piacere? Sì, è diventato un incubo. Vacanze da incubo e passeggeri disperati. A Fontanarossa, dopo 5 giorni dall'incendio divampato all'interno del Terminal A, regna ancora il caos. Il numero degli autobus supera di molto quello degli aerei in arrivo e partenza. La stragrande maggioranza delle persone viene dirottata negli altri scali. Da Comiso. Da Comiso. Con quale compagnia? Con Wizz Air. Per andare dove? A Milano. Questi signori arrivano da Boston, erano partiti in 9, ma sono stati separati e dirottati su voli diversi. Abbiamo atterrato a Roma. Però siamo 9. Però i voli non c'erano, 5 l'hanno messo a Reggio Calabria. I miei suoceri, i suoi genitori sono ancora sull'aereo. Disagi e ritardi anche per gli stranieri. Questa signora doveva tornare in Svezia martedì scorso. But we should went on Tuesday. Quasi tutti si lamentano perché le comunicazioni sono in ritardo, approssimative o inesistenti. Non c'è niente di certo, la gente non sa se arriva a Catania, se arriva il giorno prima ti dicono se vai a Comiso, se vai a Trapani, se vai altrove. Che purtroppo dovevamo partire stamattina ma non ci hanno fatto sapere niente, ora un'alternativa tramite l'agenzia perché Volotea non ci ha comunicato nulla, stiamo cercando di partire da Comiso. La compagnia non le ha detto niente? Niente, nemmeno ho chiamato, mi hanno risposto. A pagamento, niente, proprio niente, zero. La Vueling. C'è chi punta il dito contro il personale della SAC che non assisterebbe a sufficienza il grande numero di passeggeri in transito a Fontanarossa. Loro sono inesistenti. Addirittura la cosa ancora più grave è che c'era gente che stava partendo per Trapani e non sapevano neanche se il loro aereo partisse realmente da Trapani. C'è chi, nonostante i disagi, però cerca di non perdere il sorriso. Che confusione, sarà perché ti amo. Ci sarebbe stato un progetto ispirato dalla ideologia fascista di costituzione di un osservatorio delle attività della magistratura per colpire alcuni magistrati non graditi. La DIA di Caltanissetta ha eseguito un'ordinanza di arresti domiciliari per l'avvocato Stefano Menicacci e per Domenico Romeo nell'ambito di un'inchiesta su presunti interessi dell'eversione nera nella realizzazione della strage di Capaci. I 2 arrestati sono accusati di false informazioni a pubblico ministero aggravate dall'avere mentito in un procedimento per strage. Il progetto, secondo gli intercettati, sarebbe attivo e prevedeva la richiesta di appoggio di altissimi livelli del potere esecutivo e di altri, come si legge nel comunicato della Procura, avallo che gli associati affermano nei loro colloqui di avere già ottenuto. Nessun esponente delle istituzioni comunque risulta indagato. E si è avvalso della facoltà di non rispondere alle domande del sostituto procuratore Michele Benintende l'allevatore di Troina, Maurizio Impellizzeri, 59 anni, che ieri ha ucciso per strada la moglie Mariella Marino, di 56. Ieri sera l'uomo è stato trasferito nella casa circondariale di Enna, dove è detenuto. E si è sfiorata la tragedia questa mattina a Villafranca Tirrena, siamo nel Messinese, un bimbo di 6 anni è caduto dalla terrazza di un palazzo di via Tomasi di Lampedusa, ecco lo vedete, ed è stato trasferito al pronto soccorso pediatrico del Policlinico di Messina in elisoccorso. Secondo le prime ricostruzioni si tratterebbe di una caduta accidentale, il piccolo che all'arrivo dei soccorsi era vigile e piangeva pare sia precipitato nel tentativo di scavalcare un parapetto, una tenda al primo piano ne avrebbe attutito lo schianto.
A Messina, un'altra mattinata difficile, dopo quelle che vi abbiamo raccontato, quella che vi abbiamo raccontato ieri, la mattinata difficile riguarda gli incendi sulle colline. In prefettura intanto è stato convocato un vertice per fare il punto sulla situazione, disposti maggiori controlli. Non è esclusa infatti l'ipotesi che si tratti di incendi dolosi. Francesco Triolo. Una nottata difficile, una mattinata ancora pesante per Messina. Gli incendi hanno continuato ad avvolgere la città dopo la giornata difficile di ieri. Questa mattina i fronti più complicati sono stati incontrati a Casazza, via Palermo Alta, sino a Ritiro e sul torrente Trapani. I vigili del fuoco hanno cercato di arginare le fiamme nella notte e solo alle 7 di questa mattina hanno potuto avere anche il supporto dei Canadair. 4 squadre dei vigili del fuoco impegnate, che hanno visto anche un pompiere rimasto ferito cadendo durante un intervento. Ha riportato un trauma cranico con versamento e la frattura di un dito, è ricoverata al Policlinico con una prognosi di 30 giorni. Anche in provincia, nella zona di Taormina, si sono verificati incendi che hanno lambito l'autostrada tra 2 gallerie. In prefettura questa mattina si è tenuto un incontro convocato in maniera urgente per fare il punto della situazione, lanciato un appello alla cittadinanza affinché venga segnalato qualsiasi movimento sospetto. Le ipotesi che i roghi appiccati a macchia di leopardo possano essere di natura dolosa ha fatto alzare l'attenzione e le forze dell'ordine attiveranno maggiori controlli ed un monitoraggio costante ed in maniera mirata di alcuni punti sensibili per evitare che i piromani possano entrare in azione. Caldo infernale, lo avete sentito, che provoca gli incendi, ma il caldo fa male ai lavoratori esposti. I sindacati sono sul piede di guerra e dichiarano nei cantieri edili sopra i 35 gradi deve scattare la cassa integrazione. L'allarme è comunque per tutti i lavoratori del settore che sono esposti a lavori faticosi e all'aperto. Il servizio è di Marco Gullà. L'ondata di caldo che sta investendo la Sicilia sta mettendo a repentaglio anche tantissimi lavoratori, soprattutto quelli del settore edile. I sindacati sono sul piede di guerra e come ogni estate hanno inviato alle aziende una comunicazione in cui danno indicazione di rimodulare l'orario di lavoro e di sospendere le attività più a rischio con temperature al di sopra dei 35 gradi. Ma ovviamente non tutti la rispettano. Qui siamo a Palermo, intorno a mezzogiorno, ancora tanti operai edili stanno continuando a lavorare nonostante i 38 gradi che oggi ci sono sul capoluogo siciliano. Il grande caldo di questi giorni rende difficile lavorare nei cantieri edili, mettendo anche a rischio la sicurezza dei lavoratori. Per questa ragione, come Filca, abbiamo chiesto a tutte le imprese di modificare i turni di lavoro, concentrando le lavorazioni nelle ore più fresche della giornata. Laddove questo non è possibile, chiediamo che si faccia ricorso alla cassa integrazione per caldo, perché la sicurezza del lavoratore deve essere sempre messa al primo posto. L'allarme è generale per tutti i lavoratori del settore esposti a lavori faticosi all'aperto. I sindacati sottolineano in particolare le condizioni in cui operano lavoratori impegnati in attività di scavo dentro le gallerie. Ma a lavorare in queste caldissime giornate di estate all'aperto ci sono anche altre categorie di lavoratori, come i camerieri o anche i rider, che a volte, anche in bici, devono effettuare consegne negli orari più caldi. A Lampedusa non si fa in tempo a trasferire dall'hotspot i migranti in arrivo verso altre destinazioni, che il centro di accoglienza dell'isola torna rapidamente ad intasarsi. Ieri erano stati avviati ad altre destinazioni più di 2.000 profughi, oggi sono nuovamente quasi 3.000. Nelle prossime ore viaggeranno per altre destinazioni su una motovedetta della Guardia di Finanza e su una nave militare. Ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra poco. Seconda parte di Sicilia 24, a Catania mancano quasi 700 agenti di polizia locale che invece sono previsti in pianta organica. Gli agenti si adoperano anche con turni straordinari, ma purtroppo ciò non basta a garantire la loro presenza costante sul territorio. Luca Ciliberti. Sottodimensionato, con una media età tra i 50 e i 60 anni, è spesso oggetto di critiche degli utenti che li vorrebbero più presenti in strada per avere una percezione di sicurezza che oggi non c'è. Stiamo parlando del corpo della Polizia Locale di Catania che, nonostante le criticità finanziarie del comune e l'annoso blocco del turnover, prova a svolgere tutte le attività istituzionali assegnate. Questi sono i normali controlli di routine commerciali su sede ambulante, quindi è un controllo che effettuiamo ovviamente a scacchiera quando ce n'è la possibilità, ma è un lavoro quotidiano
che colpisce ogni zona così in maniera random per poter tenere testa a quello che è purtroppo il grave fenomeno dell'ambulantato, soprattutto quello illegale. L'utente all'accertamento risultava essere sprovvisto di copertura assicurativa obbligatoria e con la revisione scaduta dal 2016 e non ha con sé neanche il libretto. Qui stiamo entrando in piazza Mancini Battaglia, uno dei punti di raccolta di maggiore infrazione stradale di tutta la città. Si può vedere subito, auto parcheggiate dove non dovrebbero, gente che taglia la doppia striscia continua. Esatto, doppie file. E lei ha sbagliato sempre, però non ci siamo noi e magari gli è andata bene. Purtroppo molti sono senza patente, circolano senza patente, senza assicurazione, senza casco. E noi, per quanti siamo, che non siamo purtroppo tanti, cerchiamo di fare del nostro meglio per far osservare le norme comportamentali al codice della strada. A fronte delle 975 unità previste, attualmente il Corpo di Polizia Municipale di Catania ha 246 unità di ruolo e 46 unità a tempo determinato, con scadenza al 31 agosto 2023. Buona parte di questi sono già fuori servizio per smaltire le ferie maturate contrattualmente. Della proroga se ne sta discutendo in comune, ma fino ad ora nessuna risposta. E proprio questo argomento sarà il tema di oggi di Sicilia 24 Focus, l'approfondimento del nostro telegiornale. In studio con il collega Luca Ciliberti ci sarà il comandante della Polizia Locale Stefano Sorbino che naturalmente ci potrà in qualche modo aggiornare su quella che è la situazione e potremo approfondire anche la tematica della carenza di organico e di quelle che sono le esigenze della polizia locale proprio a Catania. Tra l'altro, alla luce dell'imminente scadenza del contratto temporaneo di ben 46 agenti che sono attualmente in servizio, quindi la situazione andrà a peggiorare. Potrete seguire la trasmissione dopo il nostro telegiornale su Telecolor, ma anche sulla siciliaweb.it. Potrete inviare le vostre domande con la nostra linea WhatsApp al 342 7455 005. E adesso ci occupiamo dei giovani. Droga, psicofarmaci, alcol. È una crescita shock delle dipendenze fra i giovani nell'ultima relazione del Dipartimento della Presidenza dei Ministri. La novità riguarda l'impennata dei consumi tra le giovanissime. Sentiamo Giusy Lazzara. Droga, psicofarmaci e alcol, lo sballo sempre più frequente fra i giovanissimi. La crescita shock dei consumi emersa nell'ultima relazione al Parlamento del Dipartimento delle Politiche Antidroga della Presidenza del Consiglio dei Ministri. La novità preoccupante della relazione governativa riguarda l'impennata di consumi tra le giovanissime. Il quadro che emerge è che si sta assistendo a un cambiamento dei modelli di consumo, soprattutto fra gli studenti, con una riduzione delle differenze di genere. Una generazione dipendente, quella fotografata nell'ultimo anno, e i numeri parlano chiaro. Il 27,9% dei ragazzi tra i 15 e i 19 anni ha utilizzato droga nel 2022. L'anno scorso era il 18,7%. 1 su 4 ha consumato cannabis, la sostanza illegale più utilizzata. I numeri assoluti sono 600.000. Per molti l'uso è quotidiano e si abbassa anche l'età a 14 anni, periodo in cui gli studi documentano che è in grado di fare più danni. Quasi 2 milioni gli adolescenti che dicono di bere superalcolici. La quota di quanti si sono ubriacati nell'ultimo anno è del 50% tra i 18 e i 24 anni. Quasi l'11% dei ragazzi sono consumatori di psicofarmaci, con picchi che riguardano proprio le ragazze. Abitudini che diventano vere e proprie dipendenze con ripercussioni anche sulla salute. Una vera emergenza che fa registrare un aumento dell'utenza al pronto soccorso e dei ricoveri dovuti all'uso di droghe. Dietro i numeri ci sono le vite, dicono gli operatori delle comunità di recupero. Ci deve essere più attenzione alle relazioni e alle dinamiche familiari per un rilancio delle sfide alle dipendenze. Divieto di accesso nei locali pubblici per un anno nei confronti di 5 giovani, uno dei quali minorenne, è stato deciso dal questore di Catania. Erano stati protagonisti di una rissa qualche mese fa davanti a una discoteca di Gran Michele. Voltiamo pagina, andiamo allo spettacolo. Dopo il grande successo al Teatro Musco di Catania, Edoardo Saitta e la sua compagnia sono pronti a fare divertire il pubblico dell'estate etnea con una commedia senza tempo come il Miles Gloriosus di Plauto, ma
ma in una versione tradotta in siciliano che contribuirà a rendere ancora più esilarante lo spettacolo. Il noto attore catanese Edoardo Saitta vestirà i panni del servo furbo Palestrione, che ordirà una trama per prendersi gioco del soldato fanfarone del testo di Plauto. L'appuntamento dunque è questa sera al Parco Anselmi di Nicolosi alle 21 nell'ambito della rassegna Summertime. Adesso ancora una pausa e poi vi presentiamo il nuovo tecnico del Catania. Ultima parte del nostro telegiornale. Il Catania ha presentato questa mattina il nuovo allenatore della squadra, Luca Tabbiani. Le prime parole pronunciate riguardano l'onore dichiarato di poter allenare a Catania. Sentiamo Marco Carli. Quando ha parlato del Catania l'ha definito come la ragazza giusta, quella che tutti si augurerebbero di incontrare. Luca Tabbiani parla così della sua nuova squadra, di una società che ha messo il progetto in primo piano e ha parlato anche della responsabilità di allenare in questa piazza. Sapevo benissimo che Catania è una grande realtà, quindi sapevo benissimo della storia che ha avuto questa società, però sentirsi dire dalla società determinate cose dove comunque mettono davanti i valori umani, mettono davanti dei comportamenti, mettono davanti un'identità che ti richiedono, questo era successo al primo incontro e ho sperato veramente che la società potesse scegliere me come allenatore del Catania. Tabbiani, che si è presentato in conferenza stampa con la dirigenza al gran completo, con il presidente Pelligra, la Di Grella e il DS Laneri, fa dell'identità di gioco il proprio forte. Presentato anche lo staff, come anticipato, fra i collaboratori ci sarà anche Stefano Agresti, un passato in Serie A come secondo di Zaccheroni. La mia idea è che quando percepisco che i ragazzi in campo si stanno divertendo vuol dire che stiamo facendo un bel lavoro, quindi nell'identità poi si usa questa parola e poi è una cosa che va molto scandagliata. L'idea appunto è che i ragazzi si divertano, che abbiano la voglia di mettere in difficoltà l'avversario, ripeto, sia quando ha la palla che quando non. Cioè quando abbiamo la palla che quando non abbiamo la palla. Quello fa capire che la squadra ha una bella identità, è propositiva, ha la voglia di incidere dentro la gara. Il ritiro da domenica a Zafferana ci saranno anche i centrocampisti Rocca e Zammarini e gli attaccanti Popovic e Bocic. Con questo servizio si chiude Sicilia 24, a tutti voi grazie per averci seguito, l'informazione tornerà su Telecolor alle 19, adesso vi lascio con il nostro approfondimento tutto dedicato alla città di Catania e alla necessità dei controlli sul territorio con Luca Ciliberti che condurrà la puntata odierna del nostro Focus. A tutti un buon proseguimento di giornata.